Mi ha superato! Vedete che mi ha giocato bello! Mini 3, mini 3! Mannaggia, l'aveva superato! Mi ha giocato il fido! Cioè, non è questo! Usa il puntatore per non riuscire! Ah, ti cambia di direzione! Ma cosa devo fare? Mi impedisce ai tuoi treni di fare esplodere i tuoi palloncini! Usa quando vuoi, fra cambiare i tuoi treni! Non ho capito niente, quindi vi faccio un attimo una prova! Adesso ho capito! Mi sono letteralmente non far toccare i tuoi palloncini! In questo cazzo io sono il blu! Non devo far toccare i palloncini blu! Però non subito! E' davvero difficile! E' davvero difficile! E' davvero difficile! Ma non ho capito niente, neanche il gettone! è proprio il verde non possiamo leggere il pezzo di tante sarà benutile peccato visto? sarà benutile sarà la mia caramella buca mani se non è neanche un gettone ecco adesso potrei usarlo questione di brano fra 165 e 190 ah troppo giochi a questione gioco un'altra volta tu pensi ho un po' di ploma di blocco stradale quindi Wamp non è stupido e Wamp non si farà mai superare a qualcuno che non ti scurpa se l'entro da quella parte io vado da questa altra parte non mi piace come tu pensi non mi piace come tu pensi ma non mi lascio passare che è un po' di piuttosto che mi è un po' di palmi non mi piace perché tu pensi di dare un po' di palmi Come posso spiegarlo? Dopo che vi farò vedere la mappa Vi farò capire cosa intendo Adesso vi faccio il serio? Scusate Io sono ancora un po' stanco Perciò sto sbagliando Fatti notare Vuoi davvero che io mi faccia male alla mano? Sei senza cuore Cioè, intendi il gioco Vuoi davvero che io mi faccia il nuovo male alla mano? Sei senza cuore Ecco, ho spiegato Allora Ho vinto Ma scusa, non potrei semplicemente notare Guarda, stai notando Dici, Tony Cioè, vuol dire cosa intendiamo a dire Ecco, vedete? Stanze collegate Voglio vedere se è così Sì, sono collegate Hai ragione Ho ragione Comunque nei commenti E alcune volte Scrivete non so Che cosa vorreste Che io non faccia vedere Facendo una pausa Perché Beh Io le pausa Non le faccio Parichemente sempre In gioco Alcune volte le faccio Non so Se succede qualcosa in casa O se c'è una parte O se c'è una parte Non necessariamente Ci bisogna far vedere Se era ricordato O se c'è una parte Io presto Oltre ad andare sopra Mi gioco premio O se c'è una parte O se c'è una parte O se c'è una parte Mi ricorda Se non si tocca Tra 275 E 280 Non troppo No Troppo Troppo Gioca così Gioca un'altra volta Caramella Caramella molla L'ha trovato L'ha trovato Bene Dove sei miei cittadini Fuori la grada O lo stai da più Beh Non hai bisogno Cittadini Che Non so fatiche Dov'è Dov'è Oh santo cielo Devo tornare Di sotto Caramella L'ha trovato Un'altra volta adesso oye su una caramela io sto a tutti simonetti non ci provare l'ho fatto io non ho abbastanza il toni come faccio? non posso ancora fare la caramela di due dadi allora non c'è bisogno di percorrarsi le trappole quello in giro e se l'incontro in una delle stanze moniali Donkey Kong ti regalo una stella un rap di Donkey Kong c'è un problema però tutti gli spazi Donkey Kong sono diventati gli spazi Bowser grazie l'equilibrio precario è nuovo rotola avanti rotola indietro oh ho capito cosa bisogna fare è perché mette il percorso ostacoli ma su una palla ecco questi che vuoi vedere adesso invece sono Trump oh no mamma mia come l'ho evitato anzi come ho fatto a evitarlo una sola moneta ora ora siamo alla pari con le monete o ho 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 cosa dov'è andare? Il Donkey Kong 8 Sembra essere un piccolo cieco No, peggio, una trappola Che cazzo il Donkey Kong Donkey Kong ha scacciato i burrosa Ah, sono burrosa E non ha solo chiuso questa terribile trappola Ti ha anche rivelato una stella È proprio un grande Grazie Donkey Kong Il che vuol dire che ho vinto Ho due stelle Grazie Donkey Kong Sei il migliore È finita, basta Signore e signori Dei sia vinto a casa Congratulazioni Congratulazioni La potenza è salvata Continua così Beh, io allora vi dico ciao E nella prossima parte di Mario Partietto Continueremo da ragazzellare E ciao di nuovo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti